Buongiorno, di Karen Boye, sei la mia consolazione più pura. Sei la mia consolazione più pura, sei il mio più fermo rifugio. Tu sei il meglio che ho, perché niente fa male come te. No, niente fa male come te. Bruci come ghiaccio e fuoco, tagli come acciaio la mia anima. Tu sei il meglio che ho.